Bravo Radar! Va tutto bene, James? Ah, sì? Neanche un graffio! La frana non mi ha colpito! Sono solo intrappolato dietro tutte queste rocce! Penny, prendi quel telone che abbiamo nello Jupiter! Dovremmo fare a James una specie di riparo, nel caso ci fossero altre frane! D'accordo, Sam! Sono felice di vederti qui! Grazie, signore! Buongiorno, Sam! Ecco fatto! Allora, James, tutto a posto? Stai bene? Grazie, Sam! E anche a tutti voi! Adesso andremo a fondo! Aiuto, aiuto! Abbandonare la nave! Ecco! Basta, devi cercare di calmarti, Norman! La prima regola in mare è evitare il panco! Dai, adesso respira a fondo! Guardate, ecco Sam e Penny! Penny! Norman, respira a fondo, ho detto! Scusi! Vi sono feriti? No, però la barca ha una falla! Comunque è tutto a posto, finché continuo a pompare fuori acqua! Bene! Adesso venite, ragazzi! Sara! James! No, Norman! Tu resta a bordo e aiutaci a me! Cosa? Ma non... Va bene! Allora resto! Grazie, Norman! Bel lavoro, ragazza! Adesso ti prendiamo a traino! Ma dovremo guidare insieme quel valenottero verso il mare aperto, d'accordo? Sì! Norman e io ce la caveremo, vedrete! Vedrete! Eh, viva! Sì! Ho trovato la mamma! Guarda com'è felice, Sara! Orrà! Io credo che ci stia ringraziando! Ciao, valenottero! Wally! Vieni via dalla strada! Svolta! Oh, no! Ah... Svelti, uscite tutti dalla porta posteriore Così bravi e mantenete la calma, mi raccomando Certo che questa è stata proprio una strada panoramica State tutti bene? Io credo di sì Magnifico, a questo punto non resta che fare marcia indietro e tornare sulla strada Signore Evans, guardi! Coraggio radar, ritrovali Siamo qui Ellen! Oh, nanna! Va tutto bene, Penny? Credo di sì, grazie ad Ellen Sono felice che ti sia ricordato di mandare qualcuno a cercarci Ma è evidente E ho suggerito io dove vi avrebbero trovate Alla fine Eccomi, Sam, sono qua sotto Sta tranquillo Norman, adesso tu dovrai fare molta attenzione a tutto quello che ti dirò, d'accordo? Va bene Pronto, Tom? Qui ci servirà una doppia imbracatura Ricevuto! Tieniti pronto, la sto già calando Dammi a sentire, Norman Adesso io ti passerò un'imbracatura Presa! Ora devi farla scivolare sopra la testa In modo che ti finisca sotto le ascelle Io ho capito, Sam Ma lei si occupi di radar, per favore D'accordo? Norman! Adesso devi indossarla come ti ho spiegato Hai capito, Norman? Mi dispiace Io pensavo di sapere quello che facevo Ma non era così Non importa Sta tranquillo Tiraci su, Tom! Prendi le pinze idrauliche, Elvis Non si sa mai Sì Cos'è successo, Charlie? È rimasto incastrato E io ho già provato di tutto per liberarlo No, non proprio tutto Già, hai ragione C'è ancora un'ultima cosa da tentare Puoi cercare di sciogliere i lacci, Norman? Io credo di sì Evviva! Grazie davvero, Sam, il pompiere Avrei dovuto pensarci io Ehi, un momento Ma dove è finito il mio secchio? Ti ricordi dove l'avevi lasciato? Oh, l'ho perso Coraggio, ora andiamo Prima che la marea ci trascini via Aspettate Qui c'è la mia scarpa Tranquillo Adesso ci penso io Grazie, Elvis Hai salvato la mia scarpa È a questo che servono le pinze idrauliche A salvare le cose Finito Finalmente delle impronte di dinosauro Scommetto che adesso i gemelli Le scambieranno per vere James, Sara Volete venire a caccia di dinosauri? Oggi ho intenzione di catturare uno di quei colossi Ma non dire sciocchezze D'accordo, fate pure come credete Ma forse avete soltanto paura E perché mai dovremmo avere paura di qualcosa che non esiste neanche? Oh, ci picchia Ma che roba è quella? Speriamo che la luce torni presto Io ho paura del buio Norman Price C'è davvero troppo vento per giocare fuori Norman Price scarta il terzino Si libera del centro campista che l'ha seguito Si porta al limite dell'area Tira e... Fortunato Io darei la mia paghetta per essere là fuori invece che chiuso qui dentro Mi dispiace, Wall-E Mamma dice che devo restare a casa Ma forse cinque minuti potremmo uscire Sì, un po' d'aria fresca mi farà bene Ma come avrà fatto un incendio a scatenarsi proprio qui, Sam? Visse, come ben sai Anche i raggi del sole possono provocare un incendio In particolare se passano attraverso un vetro o un pezzo di plastica In una giornata calda come questa In effetti sto morendo di caldo Perché adesso non mi innappico l'idrante, Sam? Bronwyn, hai qualcosa con te che appartenga ai gemelli per farlo annusare a Radar? Soltanto i loro giubbotti Coraggio, Bello Ora annusali bene Avanti, Radar Abbiamo bisogno di te Noi dobbiamo trovare James e Sarah Bravo, Radar Guardate, c'è l'elicottero Tom! Oh, ecco la roccia che avevi trovato prima Sì, e lì c'è il pozzo Ce l'abbiamo fatta Io sento un cane abbaiare Sam! Sam! Stai calmo Norman Ci siamo noi adesso, non preoccuparti Cerca di aggrapparti alla mia mano Bene, stavolta devo ammettere che hai veramente superato te stesso Hai quasi provocato un incidente stradale E hai perfino rischiato di annegare Ora tutto questo non sarebbe mai successo Se avessi aspettato che Mike ti avessi aiutato a costruire il tuo go-kart Mi dispiace, Sam E chiedo scusa a tutti Non lo farò più, ve lo prometto Bene, Tom Noi ci siamo D'accordo, Sam Povero leone Oh, fantastico Ah, Sam Forse dovresti aiutarmi di nuovo Adesso si sente uno strano rumore di sirene Presto Ora dovresti lasciare l'edificio nel caso l'incendio si diffondesse L'incendio? Qual'incendio? Norman Allontanati da qui, alla svelta Non posso, Sam Sono rimasto incollato alla porta Ho capito Allora vediamo Penny Va a prendere un cacciavite Dobbiamo smontare il pomello Vado subito, Sam Ma queste viti sono arrugginite Non vengono via Allora stacca tutta la porta Ta-da Allora, Sam Che cosa ne dici? Ti piace? Io non credo che collegare tutte quelle spine su una sola presa sia una buona idea Ma anch'io voglio le decorazioni di Natale nella mia cucina, chiaro? Per me va bene, Elvis Ma questo è un vero pezzo d'antiquariato Che rischia di surriscaldarsi se lo colleghiamo a troppe spine Oh, ma io volevo solo creare un po' di atmosfera Niente in contrario Ma allora prendi una prolunga e sfrutta anche quella presa lì Che cosa? E' scoppiato un altro incendio al supermercato di Dillis? Com'è possibile? Visto? Era davvero difettoso Posso riavere il pallone ora? Non c'è niente che non va in quel rilevatore di fumo E tu lo sai bene L'hai fatto scattare tu, non è vero? Oh, no, io non sento Norman, tu conosci la storia del bambino che gridava al lupo? No, perché? E' la storia di un bambino che fingeva di aver visto un lupo Lui gridava Aiuto! Al lupo! Tutto il villaggio correva ad aiutarlo E lui rideva dicendo Visto? Ci siete cascati! Oh, e poi che cosa è successo? Un giorno il lupo arrivò per davvero E il bambino gridò Aiuto! Al lupo! Ma questa volta nessuno gli credette E non venne nessuno E a quel punto il lupo mangiò il bambino Così dicono Ti dispiace di essere scappato, mamma Ma adesso mi sento davvero molto meglio Grazie per aver dato l'allarme Ma in ogni caso non avresti mai dovuto lasciare libera Wally E adesso che cosa gli succederà, Sam? Io avrei un'idea per dargli una bella lezione Ehi, guarda Wally! Quella sei tu, è la tua foto! Così gli automobilisti sapranno che potrebbero incontrare delle pecore sulla strada Bene E questo dovrebbe evitare qualunque genere di incidente Oh, no! Allontanatevi dalla casa Adesso ci pensiamo noi Elvis, racca la corrente Ok, Sam Sam! Ho la sensazione che siate nei guai Qual è il problema? La mia gamba Chiamo l'infermiera Flod Ma perché oggi non mi risponde nessuno al telefono? Tutto bene? Tenaglia mi ha portata qui Tenaglia! Sei stato bravo, lo sai? Non è niente di serio Adesso dovremo portarti in ospedale per fare una lastra Tom, adesso è il momento di calare la barella Eccola, Sam! Sam verrà su insieme a te Noi ti raggiungeremo in ospedale Sono qui, Sam! Ecco, è intrappolato dietro quelle rocce Vai, Radar Devi trovare James In questo modo capiremo esattamente qual è la sua posizione E potremo così tirarlo fuori senza rischiare altre frane Allora, sembra tutto in ordine Ma cerchiamo di evitare di ammucchiare così cartoni e scatole vuote Sono un serio pericolo d'incendio Bene Visto quanto siete stati gentili Il minimo che possa fare è offrirvi un buon tè Ecco, forse È meglio di no, signora Price Bene, ragazzi E anche ragazza È tornata la primavera E sappiamo tutti che cosa vuol dire, giusto? Forse fiori? No, Cridlington Vuol dire campeggi, escursioni e picnic Cioè tutte cause potenziali di incendi Incendi di bosco o di sterpaglie Che hanno bisogno di tecniche di spegnimento diverse E di diverse attrezzature Sembra un ventaglio No, Elvis Quella pala serve a spegnere i fuochi di sterpaglie Aiuto Ero in cucina Non stavi cucinando niente, vero, Dilis? Perché è importante staccare tutto quando va via la corrente No Stai tranquillo Speriamo che la luce torni presto Io ho paura del buio Norman Price La prevenzione si basa proprio sulla... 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 Sicurezza Capitano Steel Potrebbe reggermi la scala mentre controllo il rilevatore di fumo? Ma certo, Sam La sicurezza innanzitutto Lei controlla regolarmente il suo rilevatore di fumo, Dilis? Oh, certo Io lo faccio regolarmente Oh, oh! Cos'è quell'orribile rumore? È la prova che facciamo È importante che i cavi elettrici siano a riparo Vedi? Così nessuno potrà inciamparci Dimmi, Norman Tu hai mai dormito in una tenda o preparato da mangiare su un fuoco da campeggio? Sì, certamente Tantissime volte No, non è vero Una volta volevi dormire in giardino Ma sei tornato dentro quando ha fatto buio Ma avevo solo tre anni Per verificare che l'allarme funzioni e... Oh, no! Ma per tutti i fumi, che roba è Un pipistrello! No, mi si è pigliato dei capelli! Ah! Aiuto! Dai, mamma! Norman Price? Aiuto! E questo da dove viene? Norman Price! Oh, no! Di nuovo lui! Torna qui! Il leone! No, è solo Norman! Grazie tante, Trevor! Andiamo, mamma C'è da raccogliere un po' di legna Norman! Allontanati da qui Alla svelta! Non posso, Sam! Sono rimasto incollato alla porta! Ho capito! Allora vediamo Penny! Penny, va a prendere un cacciavite Dobbiamo smontare il pomello Vado subito, Sam! Ma queste viti sono arrugginite Non vengono via! Allora stacca tutta la porta! Oh, oh! Norman Price! Rimetti a posto quella porta! Scusa, mamma Ma non posso Ci sono rimasto incollato Non preoccuparti Ci penso io Mi servirà soltanto Un po' di acetone per lo smalto Penny! Prendi gli autorespiratori Elvis, tu prepara l'idrante Ora vado a salvare il... Il bambino Oh, Sam il pompiere Il mio agnellino Oh, aiuto Aiuto Stai calmo, Norman Ci siamo noi adesso Non preoccuparti Cerca di aggrapparti alla mia mano Tom Thomas chiama Sam Sono appena decollato Dove siete? Siamo sul posto, Tom Penny, Elvis Portate gli idranti L'incendio è troppo lontano Perché si possa spegnerlo Con gli idranti Dovremmo usare le pale E gli estintori Non preoccuparti Ho già riempito Il serbatoio dell'acqua Lo spegnerò dall'alto Mi piacciono questi ventagli Mi piacciono questi ventagli Ciao, Sam Ecco, niente di serio Ho solo urtato uno scoglio E sono caduto in acqua Sono rimasto impigliato in una nassa Ma posso farcela? Oh, no Adesso mi tuffo a dare un'occhiata Certo dovevi andare veloce Quando hai urtato contro lo scoglio Non lo so Io volevo solo fare l'eroe Sì! Ecco, questa è quella che si chiama un'azione da veri eroi Urrà! Evviva! Trevor, c'è ancora qualcuno a bordo? No, Sam Siamo tutti qui È soltanto il mio vecchio autobus che è nei guai E anche Norman Coraggio Ora sbrighiamoci Elvis, il cavo d'acciaio Allontanatevi voi Io inizio a tirare Sam, fa presto La roccia inizia a cedere Ricevuto, Pam Grazie, Sam Grazie Grazie Coraggio Ora diamoci da fare, Elvis Emergenza alla torre di addestramento Un incendio ha intrappolato una persona all'ultimo piano Stavolta vi serviranno Jupiter e Venus, ragazzi E buon lavoro L'unico Buon lavoro Non preoccuparti, Dolly Ti porteremo in salvo tra un secondo Diamo un'occhiata alla spiaggia Aspetti! Oh, no! Guardi, la torre d'addestramento È Norman! Aiuto! Guarda in cima la torre, Sam Ma quello è Norman Price Che cosa ci fa lassù? Aiuto! Elvis, tu tieni sotto controllo le fiamme Penny, abbassa gli stabilizzatori e alza la scala Non preoccuparti, Norman Sam, sta venendo a prenderti Che cosa vi avevo detto? Lo sapevo che Norman era in pericolo Presto, Sam Mi porti via da qui Oh, i miei biscotti! Urrà! Arriva! Bravo! In effetti è in una brutta posizione Ma per fortuna quel costone sembra abbastanza stabile Ricevuto, stiamo arrivando Oh, arriva Sam il buon fiore! Trevor, c'è ancora qualcuno a bordo? No, Sam Siamo tutti qui È soltanto il mio vecchio autobus che è nei guai E anche Norman Coraggio, ora sbrighiamoci Elvis, il cavo d'acciaio Allontanatevi voi Io inizio a tirare Sam, fa presto La roccia inizia a cedere Ricevuto, Pam Grazie, Sam Grazie Grazie Urrà! Urrà! L'allarme inizia a suonare Sam sa sempre cosa fare Se nei guai ti caccerai Sempre Sam tu troverai Su forza chiama Sam Il buon fiore!